4, 3, 2, 1 Vai, sinistra 2 lunga, in tornante destro leva, in tornante destro leva, vai in 5 e vai in 4 e in 4 meno, sinistra 3 meno lunga, attenzione, oh occhio, calmo eh, in destra 3 più corta, in sinistra 3 media queste sono tutte 3, 3 media, in destra 3 meno, 3 meno, sinistra 3 più pela, per destra 4, in sinistra 4, corta 50, destra 4, 50, destra 5, in sinistra 4 vai, in destra 5 non esagerare, in sinistra 2, 2, 2 50, sinistra 4 media, in destra 4 vai, 50, sinistra 4 meno corta, in destra 2 più lunga, 2 più lunga, per sinistra 5, in destra 3, in sinistra 2 lunga apre, 2 lunga apre, 4, 100, sinistra 4, 100, sinistra 5 vai, per destra 5 vai, in destra 4 meno meno lunga, per destra 3, attenzione, sinistra 2, pela media, per sinistra 2 lunga, 2 lunga, in destra 5, in destra 5, 100, sinistra 4, fino al ponte, destra 3, 3, media, 3, media, 50, sinistra 5 corta vai, 50, sinistra 2, attenzione, 2, destra 5 meno, sinistra 5 vai, 200, destra 4, in sinistra 4 meno, destra 5, in sinistra 4, in destra 2, lunga, 2 più lunga, sinistra 2, lunga, sinistra 2, lunga, 50, destra 3 più, in sinistra 4, sinistra 5 vai, in sinistra 4 più, calmo, Luciano, porco Dio, un tanto tranquillo, sinistra 3, destra 2 meno, meno male che vai tranquillo, ti vuoi dare un minuto, sinistra 2 lunga, 2 lunga, 50, destra 2 più, apre, 2 più, apre, concentrati, sinistra 4, vai, lunga, per destra 3 meno, lunga, 3 meno, lunga, in sinistra 3 più, corta pela, vai, in destra 3 più, in destra 3 più, vai, lunga, per sinistra 2 più, 2 più, qui, per sinistra 3 più, media, per sinistra 5, in destra 4, va in 3 meno, va in 3 meno, subito sinistra 1, 1, per sinistra 4, in array, in destra 2, media, 2, media, in sinistra 5, 50, sinistra 4 lunga, in destra 3, corta, in 3, corta, 200, sinistra 4, in alla casa, destra 2 più, lunga, 2 più, lunga, sinistra 5, corta, vai, 50, sinistra 4, corta, vai, 50, destra 3 meno, lunga, 3 meno, lunga, in sinistra 1, sinistra 1, per destra 3, in sinistra 2, lunga, 2 lunga, in destra 5, in sinistra 5, in destra 4, meno, 4 meno, lunga, 4 meno, lunga, in sinistra 3, meno, lunga, 3 lunga, attenzione, sinistra 5, 50, vista, sinistra 2, più, corta, 2 più, corta, no, 50, vista, 2 più, corta, per destra 3, più, destra 3 meno, 3 meno, in sinistra 3, lunga, 3 lunga, in destra 4, vai, 4 vai, qui, 50, destra 5, per destra 4, in sinistra 3, 3, 3, 50, sinistra 3, più, vai, per destra 5, lunga, in attenzione, destra 4 meno, 4 meno, 100, destra 4 meno, 100, destra 4 meno, per sinistra 4, pela corta, per destra 4 meno, in sinistra 3 più, 3 più, qui, 3 più, pela, 150, vista, destra 2, destra 2, e su, e su, e su, destra 2, qua, per sinistra 5, lunga, lunga, vai, attenzione, attenzione, destra 5, chiude 4, al cartello, qui, eh, chiude 4, al cartello, in sinistra 4, pela, vai, 50, sinistra 1, qui, qui, 50, destra 1, a modo con quel cambio, per sinistra 4, vai, stop, a modo col cambio, si, si, ascolta la macchina per cambiare, se no, smacchinetti, bravo comunque,